Frasi e filastrocche sulla Befana La Befana vien di notte con le scarpe tutte rotte col vestito alla romana viva. Viva la Befana! Se qualcuno ti dà della Befana non offenderti. Ti sta dicendo che sei un'epifania. Una manifestazione di bellezza e grazia. Arriva la Befana. È già partita da una settimana. Con la scopa di saggina. Lei vola per arrivare prima. Viva viva la Befana! C'è chi la chiama strega. C'è chi la chiama pazza. Lei è semplicemente una vecchietta con un cuore da bimba che torna una volta all'anno per premiare chi sogna. Buona Befana! Befanina Befanina! Fa che io trovi domattina né regali né balocchi. Ma il colore dei tuoi occhi, che mi dicon con calore, è sol per te tutto il mio amore. Io l'ho vista la Befana. Era su nel cielo che volava con la scopa e di calzini. S'intrufolava nei camini. Per portare gioia e amore ad ogni bimbo e dal suo genitore. Auguri! La Befana a volte tarda perché ormai è vecchia e sorda. Ma a coloro che son buoni lascia sempre tanti doni. Tra la cenere e il carbone ecco a te un suo bacione. Ricordati di revisionare la scopa e volare in alto quando passi sopra la mia casa. Auguri per la tua festa! Mi hanno detto. Cara Befana. Che tu riempi la calza di lana. Che tutti i bimbi, se stanno buoni, da te ricevono ricchi doni. Io buono sempre sono stato ma un dono mai me lo hai portato. Anche quest'anno nel calendario tu passi proprio in perfetto orario. Ma ho paura. Poveretto. Che tu viaggi in treno diretto. Un treno che salta tante stazioni dove ci sono bimbi buoni. Io questa lettera ti ho mandato per farti prendere l'accelerato. O cara Befana. Prendi un trenino che fermi a casa di ogni bambino. Che fermi alle case dei poveretti con tanti doni e tanti confetti. A chi in lei ancora crede auguro di trovare realizzato quel piccolo sogno. Una calza pieno di doni. A tutti gli altri semplicemente buona epifania. Grazie. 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 Grazie.